Ciao, mi chiamo Reca Orsitotto, ho 17 anni, sono nata Budapest in Ungheria e ho vissuto in provincia di Bari fino a quest'anno. Soprannome non ne ho, però con la mia compagna ogni tanto ci chiamiamo Sosi così, però non abbiamo soprannomi. Al Beach mi è avvicinata mia sorella, mi ha trasmesso questa passione da qualche anno e anche io mi sono innamorata del Beach Volley. Penso punto forte sia la difesa, mentre il mio colpo preferito è il cut, che è una palla corta in diagonale. La più grande gioia del Beach Volley fino ad ora è stato il titolo di campionessa nazionale vinto quest'anno con Chiara Tei ad Amanti Under 19. Tirare fuori il massimo di me e tutto ciò che verrà, verrà. La giocatrice a cui mi ispiro è mia sorella Vittoria Orsitotto. Un sogno nel cassetto, partecipare a un'Olimpiade.